Raffadali, la cerimonia di consegna del progetto Il mio diario. Per la vostra scuola, per i vostri alunni, cosa rappresenta? È un momento importante perché nell'ambito dell'educazione civica cerchiamo di inculcare appunto nei nostri ragazzi, nei nostri giovani, il rispetto delle regole, del rispetto delle norme, il rispetto della cittadinanza, il diritto alla cittadinanza, e quindi cerchiamo di educare i nostri bambini al rispetto delle regole e a rispettare anche la polizia, perché la polizia è un amico, la polizia, perché è quello che ti aiuta nel momento del bisogno e quindi dobbiamo considerarle dei veri amici. Cosa avete preparato per questa accoglienza alle forze dell'ordine? Abbiamo preparato come ospitalità dei canti e abbiamo fatto in maniera tale da introdurre appunto principalmente l'inno di Mamele, perché rappresenta il primo elemento della nostra Costituzione, e quindi un bel canto, è il canto degli italiani e il canto di Mamele appunto. L'obiettivo è quello di avvicinare i ragazzi al mondo della legalità. Il mondo della legalità nella maniera più vicina a loro. Cosa c'è di più vicino di un diario per chi va a scuola? Certo, i tempi sono cambiati, oggi le tecnologie, gli smartphone, i tablet hanno sicuramente preso il sopravvento, però sai, il diario è qualcosa di molto simile a un libro, i libri non bisogna dimenticarli, ecco, perciò continuare a scegliere questo veicolo per avvicinare i ragazzi sicuramente è la via giusta. Tutte le forze dell'ordine cercano di occuparsi della vostra sicurezza personale.